Nuova giornata di pioggia oggi su Catania che come al solito ha mandato in tilt la circolazione nelle vie principali della città. L'allerta meteo che era stata annunciata nei giorni scorsi è causata dal forte vento di scirocco che da ieri sera infuria su tutta la regione, in particolare sul versante occidentale. Su Catania la situazione è più stabile, niente a che vedere con il nubifragio che ha legato la città lo scorso 21 febbraio. Dal comando provinciale le vigili del fuoco infatti riferiscono di aver effettuato qualche intervento per infiltrazioni d'acqua in edifici privati ed un intervento per una macchina bloccata ad Adrano, ma la situazione è comunque per il momento sotto controllo. Secondo le previsioni, l'instabilità dovrebbe durare fino a domani, quando in serata le condizioni meteo dovrebbero migliorare.